Se volete restare aggiornati all'uscita dei nuovi video, iscrivetevi e attivate la campanella a fianco all'iscrizione. Questa partita ci fa più solo perché non ci va mai nessuno, fidate, non ci va mai nessuno, state tranquilli, in Napoli o in Parco Pacifico raga? Parco, io vado fino in Napoli perché ci fanno kill e io mi annoio di andare in giro a scatto con armi in mano ma io voglio fare kill. Grazie a tutti. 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 E' bravo questo, lo so costruire bene No merda Raga, la distruvo, ho scappato da minchia Oh Vabbè? E' caduto? Trai, porto io il medikit E' morto? No, dammelo a me, dammelo a me Dammi il medikit A chi è che serve il medikit? A me, adesso c'è una tante Raga, io ho meno vita però Raga, ho 13 bende Accontentate il medikit per poco E' tanto Raga, comunque Ho fatto 2 kill Anche io Io ho 0 kill Raga, se volete io l'accampamento Con la roba lì Aspetta, aspetta Lo metto io, lo metto io Fermo, fermo, fermo Raga, venite Qua piazzatelo Piazzata E' buone Ok, ora fita al massimo Grandi ragazzi Non ballate Quanto mi riguarda un po' Basta scioppone Della minchia Non ci provate Ragazzi, ragazzi Mi pregate la macchia con la macchia Abbandona la tua fita Guarda che si è subito puntato I stronzi I stronzi Buono, abbiamo un sacco di materiale Tanto ho preso tutto io Tanto ho preso tutto io Ho preso i colpi di pompa Della salta e del cecchino Io ho preso il materiale Questo è bravo Raga, qua c'è qualcuno Di sopra È sicuro è più bravo di te? Di sicuro sì Scostruiamo raga Che c'era? È un film da miei titoli Eh sì raga Però c'è di musica Ammazzateli Guarda come non ci muoio Eh sì però Che semplice Sono tu Sono i mille Eh sì vabbè Ucciderò Ucciderò Combat Devi cavartela tu mi sa È un po' difficile Vabbè dai decimi raga E niente io vi ringrazio a tutti Per la visione Lasciate un like Condividete il video E iscrivetevi E niente Vi ringrazio per la visione Al prossimo video Al prossimo video